questo è l'Offside e sul palco live ancora un successo. Ghibli canta Battisti. Ghibli canta Battisti, questa sera abbiamo un gruppo di Benevento che... Beh, è una novità qui all'Offside. È la prima volta che facciamo un tributo a Battisti e come tutti i giovedì, per fortuna sta andando alla grande. Sto qui, quindi poi un amico Ivan, quindi un saluto per chi? Voce della notte. Guarda che ti stavamo ascoltando. Canta, canta. Dove avete imparato ad ascoltare Battisti? Le famiglie. Già di tutti, lei è la responsabile. La responsabile di tutti. Come mai questo grande legame alle canzoni di Battisti? Perché mio padre e mia madre erano legati a Battisti, quindi sono cresciuta con lui. Viva nonna Fifi! Grande Fifi! A nonna Fifi sempre! Ciao Fifi! Grande. Torni in mente, bella come sei, forse ancora di più. Battisti cosa vi ricorda? Battisti mi ricorda quando ero piccola, che appunto passavo le mie giornate a cantare le canzoni con i miei vecchi amici dell'infanzia. Che significato ha questo tatuaggio? Vasco. Ah, Vasco. Ragazzi, l'amicizia per voi cos'è? Perché vi vedo un gruppo molto affiatato, è un sentimento che si sta svanendo nel tempo. No, deve rimanere come sentimento, perché se sparisce l'amicizia svanisce un bel po' della nostra vita, perché senza amicizia, cioè, si perdono molte tradizioni e anche, ecco, come vediamo adesso, il divertimento. Siamo sul palco live dell'Offside, dove ogni giovedì sera le cover band riescono a trasmettere le giuste emozioni ad un pubblico, ad un popolo della notte che recepisce alla grande queste emozioni. Allora, come è nata intanto la voglia di riproporre i grandi successi di Lucio Battisti? Ma l'idea è nata già tanto tempo fa, perché tra le altre cose sono un fan di Battisti, per cui ritenevo di dover fare questa cosa. Nonostante io faccia una sorta di rock italiano, diciamo, per quanto riguarda i miei brani personali.